Ha addirittura contro, addirittura contro senso! Dopo cinema con badagliamento, dopo cinema con badagliamento Figato che non sa che c'è la telecamera là Non sa che non si può fare le macchine indietro No, ma io li vedo quasi tutti a meno che... Che dupalle! Che dupalle per me! A me questa coltura proprio mi sprende un calazzo Eh, la prossima volta è Roma eh! Andiamo a Roma! No, Roma no! Beh, di più! Mi hanno girato 5 eh! Anche se è una stroncata!